Eder. Mac. Pallister. Dove è andato e che ne è stato di Giacomo Solinas, il 39enne scomparso l'8 luglio scorso da Gonnesa nella Sardegna sud-occidentale prima di partire per la Costa Smeralda come lavoratore stagionale, così come aveva riferito ai genitori. Da allora sono passati 200 giorni e di lui si sono perse le tracce, ma la famiglia non crede all'allontanamento volontario. Di certo si sa, grazie alle telecamere di sicurezza dei vicini, che uscì di casa con un borsone ed uno zaino, si diresse verso le campagne dapprima in auto. Lasciò in un punto lo zaino e il borsone che aveva con sé, poi tornò a casa e riuscì a piedi verso la campagna di Sedda e Mudizzis, come dimostrano le riprese di alcune telecamere di videosorveglianza del paese. Nonostante lo sforzo nelle ricerche per ritrovare Giacomo, di lui si sono perse le tracce. Fu ritrovato, dietro un robo, solo il suo borsone che conteneva i suoi indumenti. Ora, grazie all'osservazione di Gianni Spoletti, criminologo assunto dalla famiglia, un nuovo dettaglio apre una luce su ciò che può essere successo quell'8 luglio, e che potrebbe sicuramente aiutare ad indirizzare le indagini. Il criminologo nota un dettaglio importantissimo in un video nel quale si vede Solinas che cammina sul ciglio di una strada di campagna e un attimo prima di sparire dalla visuale della telecamera, pare alzare la mano destra. Sembra in tutto e per tutto un saluto, un segno di intesa, ma non si vede a chi venga rivolto quel saluto come a dire: eccomi, sono qua, sono arrivato. Qualcuno o più persone aspettavano Giacomo? Il criminologo e la famiglia non credono a una scomparsa volontaria. Credono sia stato aiutato da qualcuno a scomparire nel nulla. Sempre Spoletti ha fatto sapere che qualcuno, dopo la scomparsa di Giacomo, ha provato ad accedere al suo account di posta elettronica più volte, al punto che poi l'account è stato bloccato. Non è tutto. All'ingresso della campagna alle 9:36 disattiva la geolocalizzazione del telefono, poi alle 10:06 effettua o riceve una telefonata di pochi secondi. Subito dopo il cellulare viene spento. I familiari credono avesse un appuntamento con qualcuno e chiedono a chi abbia informazioni utili di farsi avanti. Chissà qualcosa parli. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.